Qui, davanti a voi, sono i corpi dei due tiranni che hanno ucciso mio padre e perso la mia famiglia. Qui, dove sedevano, venerati sul loro trono, innamorati l'uno dell'altro, stanno ancora insieme. Voi vedete quanta fedeltà li tiene vicini. Insieme avevano giurato la morte di mio padre, insieme di morire. Il giuramento è compiuto. Guardate, voi che finora non avete che udito, la morsa che serrò le braccia di mio padre, il ferro che gli ha inchiodato i piedi. Dispiegate il manto, avvicinatevi in cerchio, alzate la coperta che ricopre l'uomo, al padre, non al padre mio, ma a colui che dà la vita al mondo, al sole, si è esposta tutta la vergogna di mia madre. E il sole testimonia un giorno a chi mi giudichi, che ho agito con giustizia, dandole la morte. Non parlo della morte di Cristo. Come adultero ha subito la pena che la legge vuole. Ma di lei, che tanto male concepì contro l'uomo i cui figli aveva portato nel ventre, peso d'amore un giorno e oggi di tanta vergogna. Cosa ne pensi di lei? Murena o serpente? Creatura è comunque capace di avvelenare senza morte, solo toccando, solo con la muta presenza della sua furia. È questo! Che nome dargli se ogni nome è troppo poco? Rete per le belve o sudario? Sudario che ricopre il cadavere dalla testa ai piedi. Gabbio, gabbio potrei chiamarlo. Strumento adoperato da un mostro infernale per irretire i suoi ospiti, per ingannarli, e con questo oggetto della sua mania, più sono le sue vittime, più grande è il suo orgasmo! Una donna come mia madre non possa mai entrare nella mia casa. Meglio morire senza figli. Perché? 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 Fu colpevole o no? Lo testimonia la tinta di questo manto, dovuta alla spada di Egisto. Il sangue che la macchiò si accorda con il tempo per corrodere questi colori un giorno tanto vividi. Ora sono qui a esaltare mio padre, a piangerlo. Ma davanti a questa stoffa, complice del parricidio, io tremo per i miei atti, per il mio rimorso e per tutta la mia stirpe. Di questa vittoria non mi resta che il sapore della morte. Guarda, io non so come questo finirà. È come quando si guidano i cavalli in corsa e si esce di strada. Le mie forze scatenate mi trascinano. Vinto! E davanti al cuore c'è solo la paura, con il suo canto e il cuore che trema a sentirlo. Ma sono ancora padrone di me e grido forte a chi mi ama. Ho ucciso mia madre, ma ne avevo ragione. Era un'assassina, un contagio vivente, una bestemmia a Zeus!